Musica Punizione per il Toro, attenzione dai Attenzione, la pallone in mezzo, un colpo di testa, altissimo, dalle retrovie More, Terez ancora, pallone in mezzo D'Ambrosio, D'Ambrosio D'Ambrosio, il tre, chi è il tre? D'Ambrosio D'Ambrosio C'è in mezzo Giovinco, Giovinco anticipa Allora Siamo sul fronte di destra, Vidal, vai l'istante, spazio sul fronte Mette sul secondo palo Via Glick, ma cos'è? Ma non l'ho mai visto una mano del genere Ha fatto bene Glick, metta la pallone in palo laterale Juve, Juve, Juve Forza, forza Juve, Juve, Juve Giovinco, Giovinco si è allargato Dalla l'altra parte per Marchisio Provolone No Tengono il pallone, Listerner in mezzo Glick, il rovesciante di testa, arriva dietro, Samuelti No Allora, la più grande occasione della partita Tengono Tevez, pallone in mezzo Togli di testa No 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 Pogba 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 Trova il Pogba Pogba Eccolo qua E ci stava tutto L'Onda, L'Onda Moretti Muovi dal, che adesso da Tevez Il car armato Vai, da subito Per Giovinco di prima Sulla sinistra Spera la Samoa Che entra, libero Rasoterra in mezzo Il Piro di Piatri Vittra, Sveviato in angolo Tentare l'ultimo assalto Prende la ricorsa Padelli Ma muoviti Padelli Io rinvio La palla che vola Tutti al limite dell'area di rigore L'abito Prova a saltare meggiorino Infinita La prende Pogba E' finita E' finita E' finita E' finita E' finita Bravo Siamo di nuovo In venta La giudizione Passifica Siamo di nuovo